Il cognome di Arianna Caruso deriva dal dialetto salettino e dal dialetto siciliano, perché in entrambi i dialetti il termine Caruso vuol dire ragazzo. Infatti in antichità con questo termine si indicavano i ragazzi che lauravano la terra o le minieri di Zolfo. Da qui quindi il cognome di Arianna.